Come avrete notato, io certe volte parlo italiano con i navigatori di internet, altre volte parlo spagnolo, ho anche un sito internet in italiano e uno spagnolo, scrivo in una lingua o nell'altra a seconda dell'umore. Insomma, il mio sito altervista è prevalentemente in italiano, il mio sito web nord è prevalentemente in spagnolo, cioè mi sa che è tutto in spagnolo, cioè mo, non mi ricordo, vabbè, comunque aggiorno un sito o un altro a seconda della lingua in cui voglio scrivere. Bene, tra italiano e spagnolo c'è mutua intelligibilità. Cioè, chi conosce una delle due lingue capisce abbastanza bene l'altra. Il problema è che tra italiano e spagnolo ci sono falsi amici. Certe parole italiane somigliano a parole spagnole, ma il significato è diverso. Per esempio, in spagnolo si dice burro per dire asino, si dice largo per dire lungo. Per dire largo come si dice? Si dice ancho. Poi ecco, guardar significa custodire, tenere con sé. Guardare si dice mirar. Ah, ho dimenticato di dire come si dice burro in spagnolo. Manteca o mantequilla. Che altro? In questo momento non mi vengono in mente altri esempi. Ora li cerco. Tra l'altro ho intenzione di fare un filmato come questo in spagnolo. Ah, ecco. Habitación è camera, mentre abitazione si dice vivienda. Cerca significa vicino. Anche cercano significa vicino. Cerca è avverbio, cercano è aggettivo. Acercar significa avvicinare. Come si dice cercare? Buscar. Ah, già, poi c'è anche adición e adicción. Adición è addizione. Adicción è dipendenza. Ah, già, infatti, adicto significa dipendente, vero? Adicto. Sì, infatti, dipendente dall'alcol si dice addicto all'alcol. Ah, arroz significa riso, mentre arrosto si dice asado. Ci sono tanti falsi amici. Vi invito a cercarli. Per ora penso di non avere altro da dire. Chiudo qua. Grazie per l'attenzione. Grazie per l'attenzione.